1 1 now Bella a tutti ragazzi sono Travizzese E oggi faremo un nuovo video su Cat Mario Come guardate ragazzi E da un sacco di tempo che non ci guardiamo Perché purtroppo il tempo Non c'è per fare i video Però Ora oggi l'ho trovato E quindi direi di iniziare Parliamo di questo gioco Questo gioco mi hanno detto Che è un gioco che Fa sclerare i cristiani E abbiamo appena iniziato Allora Testa di cazzo Ok Da un albero escono i Pugioni Oh oh Attenza Attenzione la musica si è levata Non ho capito perché Allora mi hanno detto Che veramente è un gioco Che si fa saltare con io Allora Palmi La giacca di Dio Allora mi devo ricordare Perché poi qua ti devi ricordare Di andare tutta Che non lo sai Che hai fatto bene Sì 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 Ok Ok ragazzi Porca Eva Ma perché non ha saltato Ma maledizio Che cazzo è quel fiore Che cazzo è quel fiore Non lo voglio prendere Mi fa paura Quello si è bloccato perché è obeso No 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 Pene di merda Forse devo andare Devo andare là sopra Allora Intanto In questi momenti Di Di Incazzamento Di incazzimento Come si dice Non so più parlare Non so più parlare Oh pene di merda Vaffanculo Ci sono riusciti Scegliere qualcosa No Ok Allora Non ci credo E da dove hai sbucchi tu testa di cazzo E non guai Allora Poi dici che la gente scre... Ha ragione Ha ragione Ma porca puntata Ma che cazzo Ma qui non ci può... Non ci può più camminare Allora Cammi No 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 Allora Prima di fare una cosa Devo zumbare la nuvola No Mi sa diventicato Porca Eva Porca Eva Allora Ci sono in un gioco Di questo gioco No Allora Allora Questa è la diciannovesima volta che sto provando a fare questa cazzo di cosa Con questa ventesima No Allora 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 Ci su Dammi la forza Perché questo gioco Io vado a trovare chi cazzo l'hai vendato Ok Allora forse ho un'idea Ho un'idea forse Allora forse ho capito Vaffanculo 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 Sì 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 Troppo tranquillo Ci sono questi ragazzi Sono cazzi Sono cazzi Non qui non ti puoi muovere Mannaggia Ma puttuna Comunque Di questo gioco Quel fungo che cazzo è Perché sono diventato Sono diventato Machibu Partiamo pausa Ragazzi eccoci qua Eccoci qua Allora qua c'era un porco sfino Tu sei una testa di cazzo Tu che hai inventato questo gioco Sei una testa di cazzo Oh mio dio Allora ragazzi Concludiamo con questo episodio Perché se vi faccio vedere Allora qui non si può vedere Quante volte ho fatto Questo livello Ma Se vedete Quante cazzo di volte l'ho fatto Metterete le mani nei capelli Io ho dovuto tagliare Perché se no Sono davvero Cioè sarebbe un video di merda E quindi Ragazzi Spero che questo video Di cat merda Vi sia piaciuto Attenzione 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 E lo sapremo Quando ho una fottutissima casa Se vi è piaciuto questo video Lasciate un bel like Va bene Fammi smettere Basta Lasciate un bel like E Salutate Un attimo Volevo fare una cosa bene Salutate Cat Macimbu Aspettate Cat Cat Macimbu Bella a tutti i Rimasti Musico Attenzione Ma Appare Basta